ciao a tutti siamo luca e kelly pure amandoci alla follia dicono che siamo una coppia quanto strana probabilmente hanno ragione dai bubi viene a casa sono qui tranquillo dai mi è passato tutto ma non male perché le hai rotto le palle abbastanza ma è sempre così surf arrivando kelly niente adesso andiamo a casa e distruggiamo tutta la sua parte ok andiamo a distruggiamo vieni vieni qua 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 faremo la famiglia d'altanzo versus la famiglia brini no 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 dai ma Mamma mia! Mi stanno portando a parte un tatuaggio! Che dinocopia, che dinocopia... Che dinocopia! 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 Anche miavo! Anche miavo! Aaaaaah! Grazie.